Ho scelto di essere una brava persona. Ho scelto di non offendere quando potrei. Ho scelto di non umiliare, svelando segreti che conosco. Ho scelto di non ferire, colpendo i punti deboli. Il male lo sappiamo fare tutti. Ferire è facile, è il bene che bisognerebbe imparare. Grazie a tutti.